Eccoci qui nell'area YouTube del convento di Lonato di Brescia. Siamo in compagnia di questo bellissimo e nutritissimo gruppo di belle ragazze che vengono da un bel paesino con l'anfì. Però lo voglio sapere dopo. Prima voglio sapere il nome della sposa. Allora Irene, da dove vieni? Vermiglio, provincia di Trento. Ti sposi? Ti sposi il 14 settembre con? Alessio. Ok, cominciamo subito il tuo Alessio. Demi un pregio e un difetto di Alessio. Un difetto, l'ordine. Ok, e il pregio? E un pregio, la simpatia. Ho capito. Irene, te sei schietta, onesta e vedo che dici la verità. Demi il posto più strano dove hai fatto l'amore. Dai, dai, dai. Allora. Ragazze, la cosa che apprezzo già, che ci penso, quindi non dico che è più di un posto. Quindi per me lei ha già il pollice su, senza neanche dirvelo. Dimmi un po', Irene, il posto più strano dove hai fatto l'amore? Ma lei come fa a saperlo? Era lì che filmava col telefonino? Su YouTube? O uno dei posti più strani? In un garage. Ah, in uno, in un garage. Bene, bene, bene. Allora, Irene, che canzone vuoi cantare? Bagliamosi in fondo. Siete pronte? Non ho sentito se siete pronte. Sì! Ora siete pronte? Su le mani a tempo. Vai, vai, Verminio, vai. Hey, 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 hey. Chi non batte le mani non fa sesso, eh? Oh, Annaly, che goloso, eh? Nella stessa pasta bionda non la bevo, sai. Non è stato scritto che la vita non ti viene come vuoi. Ma la tua non potrei pensare se ti può passare, sai. Che se hai voglia di ballare, uno pronto qui serai. Bagliamosi in fondo. Eh, come so cariche! E in qualsiasi musica, che avremo ballando. Se non so, non lo sai, si scivola. Facciamo un pantacolo. Da solo a guagliamosi in terra. Bagliamosi in fondo. E in fondo. Oh, no. Oh, no. Oh, no. Oh, no. Oh, no. Oh, no. Ti offro grandi cose, però quelle lì avrai. Niente case, né futuro, né certezze, forse guai. Ma se dall'attacco e dall'epere sui, non c'è posto per noi. Qui lo vino in questo tango. Ci facciamo. La voce per il mio! Bagliavo sul mondo. Oh, oh, oh. Oh, oh. E poi le scarpe da vita. Gli andremo ballando. Il mondo rosso e si scivola. Facciamo mandando. Oh, oh. E poi le scarpe da vita. Gli andremo ballando. Yeah! Oh, oh. Oh, oh. Forse lei si sposerà la donna in bianco Perché Vermiglio è un paese pericoloso Chiudi gli occhi e tieni il tempo e sarà quasi fatta vai Per chi vince, c'è chi perde, noi balliamo caso mai Non avremo classe mai, non avremo tanto perché vuoi Ballando, ballando, su, ballando, su, il fondo Ballando, ballando, su, ballando, su, ballando, su Balland, ballando, su, ballando, su, ballando, su Ballando, ballando, su, ballando, sin 아니라 Ma siamo crescendo la musica che andremo ballando Nessuno me lo si dirà Noi stiamo bandando Ma sotto qualcuno la dirà Ma andiamo su Che è il mondo Brava Io spero Che non avete questa adrenalina anche a letto Se no come si dice qua sono cazzi Allora Irene io ti faccio tanti auguri Per il tuo matrimonio Voglio sentire l'affetto delle amiche